Ma che bontà, piace al ricco e anche al paesa. Polenta, schiedo pure il baccalà, che forma e sa la nostra. Ben ritrovati Brescia in tavola, le nuove puntate. Per questa nuova edizione avremmo preferito una cuoca vera, bella, giovane, possibilmente di statura umana, non ce l'abbiamo fatta. Abbiamo ancora Federica, ben ritrovata Federica. Ambio mio amore, la prima puntata perché ha che ti mette il rigo suvenne. Sta attento e ricorda bene che l'erba fina, la resta bassina e poi l'importante è la statura morale. Sì, appunto, dai, la prima ricetta Ma di oggi, secchio. le verdure in piastrella. Pastella! Non sa mia niente. Allora, abbiamo sibi con la nostra ricettina semplice, veloce ma stravuna. Vogliamo Allora, degli ingredienti? No, sì, sono scritti, si vedono. gli ingredienti è semplicissimo. Allora, quando tagliare le nostre verdure, in genere si fa sempre che i secchei, il broccoli, la sigola e la salvia. Cioè, con le nostre verdure le tagliamo tutte a tutti lì, a parte la foglia di salvia ovviamente. Perché quella non Boccola lì. si arrotola. Allora, se quando prepara la nostra pastella per pastellare, allora c'è la nostra farina bianca, la nostra acqua frizzante e il nostro chef. Allora, per me fai i grumi, eccetera, eccetera, gressen de fa de ciapaglie e la farina e mesciai bene con una frista e si sa famiglia i grumi. E poi piano piano metto dentro la nostra acqua Che frizzante. buone mangiare a tonnellate proprio le verdure Quella pastellate, lì. buone. Stai la baga, mo che lo lì. La baga. A far chi? Cosa? Se il mio cosa l'è la baga. Dove? Ma che bontà! Ma che bontà! Margherita, vienimi in soccorso perché Federica già mi sta rompendo troppo. Senti, tu sei di Brescia? No, sono di Cremona. A Cremona. E che fai qui a Brescia? Studio. Questo è quello che fai credere a casa. Educatore professionale. Bene, in bocca al lupo. Però qua c'è la baga. Che caspita è sto baga? La pancia? Si dice baga anche a Cremona. No, si dice panza, ma un uccellino mi ha suggerito che è la pancia. La pancia? Però sai il dialetto tu un po'. Poco. E perché baga lo sai? Perché avevi un fidanzato con la baga? Perché lo dico spesso. A chi? Come aggettivo? Pure tu sai che baga è pancia. E perché? Come fai a saperlo? Direi che ho un marito residente, proprio bresciano doc. Senza panza però. No, senza panza. Che capita mexicana? Non la sai io lei cosa era la baga, che capita adesso? La catafero senza baga però la mexicana. La mexicana Brescia ha fatto favilla. Andiamo avanti con Dai, la non nostra ricettina delle verdure in allora, se pastella. il riac a preparare il nostro pastello. Il nostro pastello è pronto, cosa conde fa? Conde fa scaldare bene l'olio della nostra pignata, quando le bel calde, sbroet, metto dentro piano piano le nostre verdure che fa passare nella pastella, 3 track, le teniamo girate appena appena, quando è dorate, mi raccomando senza farle brusare, le tiro in ferro, le metto sulla nostra bella carta assorbente, con una bella saladina e ada. Le verdure Buonissime. in pastelle sono buonissime, anche questo buonissime. In chiusura di puntata, grazie. Ci vediamo alla prossima, ciao. Ma che bontà! Le ricette e le puntate di Brescia in tavola sul sito internet bresciaintavola.com.